Annuncia al lancio Serapide Luis. In partenza emerge il numero 6 di Sonia Doranz, che cerca di scendere la corda, rientra all'interno Spitfire Gar. Tra i due Sandro degli Ulivi, sfila al comando Sonia Doranz su Spitfire Gar, poi Sandro degli Ulivi, all'esterno rimane Schubert Thor che avanza deciso. In corda poi troviamo Super Ok, terza ruota per Sinfonia d'Amore. Cavalli dopo 400 metri in 30 scarsi con Schubert Thor che forza e passa al comando, ma deve subire adesso l'attacco di Sinfonia d'Amore che a sua volta sembra passare dopo 600 metri molto movimentati in 44,2. Terzo leader della corsa, Sinfonia d'Amore che precede Schubert Thor. Ancora Spitfire, Sonia Doranz, Spitfire Gar, all'esterno l'avanzata di Siro Laxe. Cavalli che vanno a chiudere il chilometro, avanza deciso Siro Laxe, accelera la leader, chilometro chiuso la Sinfonia d'Amore in 1,15. All'esterno prova anche il numero 2 Spitfire Gar, anche Skylar che campa in una onerosa terza ruota. Cavalli che vanno ad affrontare i 400 conclusivi. Tre quarti di miglio in 1,29,7 con Sinfonia d'Amore in vantaggio. Skylark e K che si migliora all'esterno e scavalca Siro Laxe, squalifica per Spitfire Gar. Ingresso della retta d'arrivo con Sinfonia d'Amore che allunga nella sua schiena. E sempre Schubert Thor, poi Sonia Doranz allunga Sinfonia d'Amore e chiude la partita. Finisce forte in mezzo alla pista Sandro degli Ulivi. Sinfonia d'Amore, Giampaolo Minnucci. Al doppio nel pomeriggio viene ad affermarsi in maniera netta sul numero 5 Schubert Thor, terzo Sandro degli Ulivi. 2 minuti e 4 decimi la distanza, vittoria netta per Sinfonia d'Amore. 15,80 al totalizzatore per l'allieva di Catello Savarese, spesso annunciata, aveva un po' deluso nelle ultime prestazioni, oggi riesce a completare un percorso e vince in maniera meritata. Per il secondo posto bene Schubert Thor, terzo con buon finish esterno Sandro degli Ulivi. Per i numeri 12-5-3, questo è l'ordine di arrivo ufficioso della quinta corsa dalle Capannelle.